Possiamo tentare qualsiasi sostituto alla felicità. Possiamo fuggire quanto vogliamo da noi stessi, dalle nostre verità. Però rimane qualcosa che non possiamo negare e cioè il fatto che tutto, proprio tutto, dipende da un incontro. L'incontro Povero me, mia povera speranza, sono partito a notte piena per cercare il sollievo della bellezza dentro parole che nessuno ha pronunciato. Povero cuore racerato, se neppure questa volta ti trovo alla mia porta, se non ti posso incontrare mai più. Grazie. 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 Grazie.